Allora ragazzi quest'anno andiamo in montagna in Francia Ma è un freddo cari C'è la cioccolata calda Andiamo al mare che ci stanno i figli in costume Mecchiamo solo i vecchi con la panza all'aria Beh ma anche te con la pancia di fuori fiume una vecchia Ma te sei vista te che sei un'evidenziatore di un bambino di 5 anni Ma come ti permetti? Io per capodanno vado a mangiare la mia nonna Allora prima di tutto andiamo a parcizona Dobbiamo prendere l'aereo delle 6 Andare fino ad Amsterdam Poi se facciamo a tempo facciamo una passeggiata sullo spiaggia di Ibiza Però poi dobbiamo prendere l'aereo delle 6 Però poi dobbiamo andare Mi stai ascoltando? No zia non c'era la fidanzata Ma che è sta roba? Perfetto Grazie lo so che sono perfetto Ehi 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 ti voglio uscire con me questo capodanno? Ehi vorrei ma Ehi che Ho la febbre Si ho la febbre Mi spiace non posso venire con voi Mi hanno già invitato tanti altri Ciao ciao Allora le scorte di cibo le abbiamo? Si E il palentone? Si Fidanzato? Si Cosa? Davvero? Nonna Basta Sono pietra Ma non uno sarà fino Sono meno uno Grazie nonna ma sono pieno Ragazzi dai venite che facciamo tutte quante il selfie insieme Arrivo Allora hashtag capodanno Hashtag amiche Hashtag ma che me lo fa fare Hashtag Tutti a pensare al 2017 E se poi uscisse il 2016 S? No grazie non bevo Allora Tu Marika Porta il palettone Tu invece Sara Porta i dolcetti Tu invece Tom Porta i bicchieri Alle 9 dovete essere A casa mia Mi raccomando Non un minuto più tardi Perché Entro mezzanotte Dobbiamo fare tutto quanto Il conto alla rovescia Dobbiamo fare Perfettamente La precisione Ah è Billy Porta il pandoro Possibilmente Va Si se riesce Vauli Ragazzi ho portato i bauli Se Ah ma tu intendevi Bauli Quello che si mangia Ah Ragazzi giochiamo Credo Chi è che è stata a fare fuori La ragazza Che si era avvicinata Troppo a quello che mi piace Non io No No Ma che ve lo sto a dir Monopoli Eh Non ve lo aspettavate Credevate che dicessi Clash Royale No Voglio diventare una persona migliore E shoppare su Monopoli Un Già